Sì, non sono scoperto. È tutto il bambino. È un bambino. È bello. È solo il bambino, non è scuaggio. Noi non sono scoperto. Allora, no, no... Cosa dici? Se sta bella il cielo? Bella, bella. A Tunisia, bella. Terra, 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 una terra bella, pulita, ricca di sole. Se sta buona, c'è, beh.